Questo è il Flat Coated Retriever, un gioiello nascosto nel mondo canino. Questo elegante cane da caccia, un incrocio tra il vivace setter irlandese e l'imponente Terranova, si distingue per il suo mantello lucido e setoso, di colore nero profondo o marrone cioccolato. Con un'altezza che varia dai 56 ai 61 cm e un peso tra i 25 e i 36 kg, il Flat Coated Retriever combina eleganza e forza. Noterai subito il suo sguardo intelligente e amichevole, occhi scuri che riflettono una natura giocosa e affettuosa. Questo cane è un compagno ideale per le attività all'aperto. Che si tratti di caccia, nuoto o giochi nel parco, il suo entusiasmo per l'avventura è contagioso. Ma non lasciarti ingannare dalla sua energia, è anche un compagno fedele e dolce, perfetto per la vita familiare. Robusto di salute, il Flat Coated Retriever richiede una dieta equilibrata e controlli veterinari regolari, specialmente per la displasia dell'anca. Contrariamente a molti cani da caccia, è noto per la sua natura amichevole anche verso altri animali.